Mangia fine, questa è la madonna del melo, dove tu l'altro giorno hai dormito. Hai dormito qua o no? Hai malora Eugenio, di nuovo il solito scherzo stupido che ho dormito qua, che ho dormito là, che ho dormito nell'albero, meno male che l'albero azzurro è stato tagliato, non buttarmi nel fiume, non buttarmi nel fiume. Non solo volevo farti vedere questi fiori che crescono qua vicino all'acqua. Sì, volevi spaventarmi, terrorista. Tu puoi pensare quello che vuoi, io ti porto nel palmo e sempre ti lamenti. Ecco, adesso qui vedi la casa rossa e l'hai pondo una casa rosa. Sì, proprio rosa, quello è il fior di lotto. Io adesso vado là a prendere un caffè. Ma io vado a dormire perché ho avuto già abbastanza dei tuoi scherzi stupidi. Vabbè, sei libero di andare a dormire. Ciao, ciao. Ciao.